Tana del titano Penso sia normale, queste sono arpie Vabbè le arpie sono Sono più stupide, va bene Che rompono solo a volte È vivo? Ciao Chi sei? Ma chi è questo? Dove sto andando raga? Dove devo andare? Ma chi è? È quello di... È quello del... Che si chiama? Game of Thrones È il reghiaccio lì? Com'è che si chiama? Il reghiaccio della notte No! Disgraziato! Quello era Pegaso! Il mio cavallo! Non è il mio ma fa lo stesso L'ha regalato mia mamma per il mio cumpleanno Brutto schifoso Dovevo andare a salvare Pegaso raga Non posso lasciarlo lì Sicuro non posso lasciarlo lì Dai Kratos Mena Non credo ci siano altri modi per salvarlo no? Ah posso scendere di qua Dai eh Dove sto andando? Ma raga non è che sto facendo No raga scusate un attimo Fermi Ho bisogno di sapere dove sto andando Ho bisogno di sapere dove cacchio sto andando Eh va bene qua c'è una roba Quella Ah no adesso non potevo andarci Ma cacchio ma mi tocca lasciarlo lì? Pegaso Addio piccolo Ti voglio bene Sappi questo Anche se non eri mio Ma eri mio comunque Fa lo stesso Brutto schifoso Sto cosa deve pagarla Lo affetto Arrivo ad affettarti Non mi interessa Pagherai per quello che hai fatto Al mio piccolo Cos'era scivolata? Ah così Easy Dove vanno questi? No sopra Via Piano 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 Via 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 Vieni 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 anche te Ce n'hai perduto Non vi preoccupate Forza Saltate voi là Cosa fate? Eh? Volete venimi a prendere? Dai Ce n'hai troppi Ce n'hai troppi Non si fa Ma come affettano? Via Lancialo giù Lancialo E che cacchio O lanci loro O loro lanciano te Non è che c'è Molta scelta Dai Kratos Posta Verniziatina lì sul muro Che tanto Sparisce da un po' Quindi Non è neanche un problema Ma addirittura Camminano così Ma che schifo Ma andiamo via Di qui C'è lo schifo Il peggio schifo Quella sono ste bestie Di satana Via Via Guarda che pulizia Eh Lì Puoi lasciarti andare Anche Kratos Siamo arrivati Salvataggino Ma dove cacchio Sono finito? Ogni tanto Finisci In zone Boo Perché sei lì? Boo È capitato così Cioè Per certe cose Ma in sostanza Ho perso i poteri Un po' La metroidvania Cioè così Dovevano trovare un modo Per farti perdere i poteri Perché se non eri troppo forte Uh Minotaoro lui Aspetta che ho visto Questo pezzo Dopo lo prendiamo Tempio occhio Guarda che figo che è Facciamo volare? No Aspetta Pim Che scapusciata Ho sbagliato a tasto Porca vacca E tu ovviamente Ti puniscono Dai Ah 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 Ok Dovevi riabituarmi Ci un attimo Ragazzi Un attimo Che È un po' Che non Non ci sono Ste scene Ecco Diciamo che Eh Su Zelda Non era così Nemmeno su Pokemon Quindi un attimino di Eh Questo Questo qua Posso prenderlo Mi sa Andiamo a prendere Intanto questa Che Poi voglio vedere Anche un'altra cosa Porca vacca È canato di livello Ho capito E non abbiamo più niente Spada di Atena Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sono altri sette potenziamenti Però c'è solo questo Ah no R1 Gli occhi di Gorgone ci sono Ok Sì Vabbè Qua Urna di Gaia Bloccato Sono le urne Trovo che Sono una segreta Sblocca nel potere Ho capito Ci sono delle urne Segrete in giro Come faccio? Devo spaccarla Cosa devo fare? Sembra di sì Ok No Kratos Non ti ho detto Di tornare indietro Se volevo che tornassi indietro Ti facevo tornare indietro Così no? Pensavo che saltasse Tipo Va bene Va bene Stai lì Stai con calma No Non devi tornare indietro Urna Boh Mi sembrano quei Dove che erano In God of No forse era in Cenofolimpus Mi sa che era in Cenofolimpus Che c'erano I Cosi segreti Da trovare Da trovare E quello cos'è? Un piccione gigante Cos'era? Tipo una fenice Posso ammazzare questi? No vabbè Sì In un qualche modo Posso ammazzarli Ok Occhio sempre al minotauro E quello non risparmia Devo picchiare Devo picchiare queste Per farle cadere Purtroppo c'è il minotauro In mezzo O picco il minotauro O picco l'oro Perché mi rompono Dai via Oh il minotauro Mi sa che muore Vieni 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 Non ti preoccupare Ma cosa? Ma non ho fatto niente Minotauro Dai Mi sa che è sempre Lo stesso giro Comunque da fare Non mi ricordo Se cambiano Tipo prima con i Con le chimiere È cambiato Per essere Ok Qua non so dove sto andando Aspetta un attimo Era giusto Pare Cioè con le chimiere Prima Erano chimiere? Sono le chimiere Quelle con le Le gà Le zam Cioè tipo Il corpo da leone Il serpente Sulla coda Le ali dell'aquila Anche la testa dell'aquila Mi sa che era Non mi ricordo Come erano fatte le chimiere Delle robe particolari Era un mix di roba Allora Fammi vedere Un attimo Che non ho visto 2750 Ho capito No Vabbè Un spruzzettino Gliel'ave andata Voglio vedere Sto piccione Che cacchio Non è peca Soltanto Dio della guerra Sei vivo Non sono più Un dio Chi ti ha condannato A questo supplizio Zeus Il mio unico crimine È stato aiutare gli uomini Ma quando portai il fuoco Dell'Olimpo ai mortali Zeus Mi accusò di tradimento Adesso parla normalmente Cioè tipo Mezza budella in meno Mi rese mortale E mi contanno A essere straziato Ogni giorno Da questo uccello Maledetto Poi Al calare della notte Le mie ferite Quariscono Quanto tempo Sono rimasto qui Quanto a lungo Ho già sofferto Questa maledizione Questa è brutta Non saprei dirlo Cioè sei immortale E ogni giorno Ti torturano Così Col piccione Che ti viene a mangiare Gli interni Vedi Ricresce tutto Poverino Certo che ti libero Oh no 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 Le catene Kratos Le catene Ah ok così Cosa cacchio ho fatto Uccidimi Come uccidimi Come uccidimi Ma che dice Cosa devo fare Raga Non voglio farlo bruciare Voglio salvarlo Cioè non ho capito Sicuramente Kratos Non vuole salvarlo Kratos Non gliene sbatte niente Cioè potesse Se ne andrebbe avanti Tranquillamente Ed è quello che Probabilmente faremo No di sopra Non c'ho nient'altro Da fare Allora Credo c'entri Quel pezzo là Ma io raga Non voglio ammazzarlo Cosa mi sta facendo Vedere Il gioco mi sta Facendo vedere Le robe Questo fa qualcosa Non sembra Cosa mi sta Facendo vedere Il gioco Raga Scene Andiamo avanti So cos'altro dire Mi dispiace Però per quello Se proprio Dobbiamo ucciderlo Occhio Occhio Allora Devo trovare Già Da potenziare Quest'arma Perché Sì ma raga Aspetta un attimo Perché io Comunque là dietro Ho lasciato Delle casse Me le ricordo Quelle tre casse È inutile Che diciamo Facciamo finta Facciamo passare Un po' di tempo Così si le scorda Me le ricordo Quelle tre casse E io E io le voglio Ok Inutile Che Sono mie Erano due Di esperienza E una di Quelle di qualcosa Raga Lì ci sono gli occhi Mi sa Aspetta un attimo Ma c'è gli zoccoli Credo Abbiamo degli zoccoli Qua sono gli occhi Sempre sei gli occhi Di gorgone Vabbè no Questo non Pensavo Non era Da grapparsi Anche se guardate C'era tipo Una lucina Sarebbe un po' Da grapparsi Anzi Anzi Che succede qua Aiuto Aiuto Come faccio ad andare avanti Ah ok Deve saltare Dai via Leave it Aria Aria Sì ma non fa niente Raga Non si muove Intanto si bloccano i tasti E anche là sopra Ma cos'è questa roba Un dungeon Credo sia un dungeon Salve Si può Che strano Senza vedere Quelle robe lì Cioè senza avere gli oggetti Ah qua funziona però Ok Ah va bene giusto Lì In un modo lo devo trovare Questo mi sa che è per tornare indietro Quel pezzo Quello scherigno lo voglio Ricordiamoci che sono degli infami Che nascondono le robe in giro Sì nascondono le robe Sì nascondono O comunque Mettono i metodi Strani Che schifo Per ottenere Cioè è un po' puzzle C'è un po' di puzzle qua Raga non c'ha Non c'ha le cose Non ha Il corpo C'è tipo solo la spina dorsale L'ho presa? No Non funzionano mai Ste cose Ma perché non funzionano? Non riesco a farglielo raga Come funziona? Come funziona? Quale Quick time event inutili Mamma mia Raga io vi giuro Sto facendo quello che mi dice Che mi fai lo sgambetto? Ha infame Mi spaco i denti Eh vabbè Ho la testa direttamente Che palle Quanto possano essere odiosi Di quick time event Del genere Che non funzionano neanche bene Squati per liberarti Cosa è successo? Ah ok mi ha preso Pericolosissime Perché raga vi ricordo che Cos'è questa roba qua? L'ho riuscito Quello schifo Che fastidio Che fastidio raga Che fastidio Non li sopporto già più Non mi mancavano per niente I fantasmini qua via Levami ste robe Occhio Raga mi ammazzano Sto per morirci eh Io lo dico Raga che mi ammazza questo Devo a zardare eh Devi essere veloce E il problema è quello Dai via aria Questo è stato Va bene Devi essere veloce Nel farlo Perché sennò Oggetti brillanti Per te regire Che brillano Eh sì lo so Cosa vuol dire Poi Vabbè Era quello Per andare avanti Non so cosa è successo Lì quel robo Che ha fatto Quella scena Forse era il muro Che si scongelava Il muro invisibile Arriva anche da te Alla dietro Non fare finta di niente Non ti preoccupare Guarda che la prossima volta Vedi Pegaso Caverna di tifone Tifone cos'è Un titano Tipo del vento Guardalo Penso di sì Piano Kratos Porca vacca Ma non si aggrappa All'occhio Scusa un attimo L'ho visto Che c'è il circhietto All'occhio Corri Kratos Cioè raga Comunque io Vorrei dire una cosa Da quando ho iniziato Questo gioco Saranno due episodi Tre In tre parti Quante volte sono morto In modalità normale Ok No voi non dovete Proprio rompermi le palle Guarda Siamo in un momento In cui Non ho proprio voglia Che qualcuno Mi venga a rompere le palle Io vi ringrazio Per carità Ecco qua Via Però non dovete Proprio rompermi le palle Via Via Dai Ok Aria Arrivo da lui Me lo Lo strappo Lo strappo Dalla vita Raga Sia perché Mi sta rompendo Sia perché Ha ucciso Pegason Aiuto Avanti e indietro Sì ma che bordello Oh per carità Non si può dire niente Sul fatto che Non li possiamo dire Eh no Non utilizzi La roba del joystick Mi chiederete Perché l'hai fatto Lascia stare il pezzo Lassopra Non esiste nessun pezzo Lassopra Oh Anche di qua Anche di qua Attacca il maledetto Via Sparisci A Kratos A Kratos Sparisci Mi sa che non hai capito bene Dove cacchio sono finite Questi sono quelli scrini Sono scrini rossi Roba mia Allora aspetta un attimo Che mi sa che qua Stiamo andando avanti Comunque Perché mi sa che Quegli scrini Li vedo anche Abbastanza bloccati Sa che non possiamo Aprirli questi E credo ci serva Un qualcosa Forse un potenziamento E forse quel robo lì Ci dà un potenziamento Aspetta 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 Vai a vedere Levatevi Dai ma guarda Quante cacchie siete Oh mio dio Ancora Siamo quasi a 2500 anime Non mi ricordo Quante me ne servivano Se erano 2005 Tondi 2007 Non mi ricordo Via E purtroppo L'inizio è stato Beh Che è successo Lancialo là Perché li tira nel forno Perché li tira nel forno Raga li sto tirando Dentro il forno Non so per quale motivo Comunque continuano a tornare E non mi danno neanche più L'exp È quello che vi dicevo Anche le altre volte Succede sempre Quando Praticamente non vi Non vi vogliono permettere Di farmare Continuamente Su Sulle stessi nemici R1 Impazzito Arrivo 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 piccolo Tu non ti preoccupare Va bene Teniamo da conto quel pezzo Che niente Rho Permesso Bim Flagello di tifone Ma che cacchio vuoi Tieni premuto Per attivare Il flagello Con L2 Usalo per mirare Colpire i nemici A lunga distanza Ok Non mi sembra Un nulla di difficile L'abbiamo Ceccato Raga Porca miseria Si va bene L'abbiamo Ceccato Con Va bene Ma che se ne frega Ah forse Per quelli da sopra Va bene Oddio Sapete che a me L'arco Non è che mi faccia Proprio impazzire Era un po' come Non mi ricordo Quale potenziamento Che avevamo Nell'uno Che lanciava Le robe di Le scariche elettriche Tipo Forse era la roba Di Zeus No di Poseidone Oddio per carità È un po' più rapido Però Sempre comunque Un po' inutile Ok Ok Aia Bastardi Fuck you Comunque vedo che la magia Potrebbe essere potenziali Le tue armi Ah era 2750 Ok Da sta buon che me lo dice Quello Allora lì si torna indietro Però aspetta un attimo Ma allora di qua come faccio? No Cioè qua c'era il pezzo Con tutti i mostri Guardi di qua Che mi aspettano Dai via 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 E continuano a tornare qua Sono infiniti raga Allora Oh O non ne ho offerti abbastanza Ma non credo O mi manca qualcosa ancora Devo trovare forse un oggetto Un potenziamento che scioglie Il ghiaccio Boh Potenza sta roba Va bene Fuori delle fure Fuori in aria E qua c'è il fragilio di tifone Per 2005 Va bene Facciamo finta che vada bene E andiamo avanti di qua Mi dispiace perché comunque Tutta ex Quella Via Spider Kratos Perché mi fa riannare di qua? Per nessun particolare motivo È semplicemente exp Va bene Solo giusto Capire Come cacchio funzionava sta roba Non devo tornare indietro io raga Sì che devo tornare indietro Grazie mille Ho Grazie mille